O Dio, vieni a salvarmi, Signore, vieni presto e mi aiuto. Signore, ascolta la nostra preghiera, il nostro grido giunga fino a Te. O Dio, Tu sei la mia luce, Dio mio, rischiara le mie tenebre. Per Te sarò liberato dal male, mio Dio, rischiara le mie tenebre. O Dio, Tu sei la mia luce, rischiara le mie tenebre. O Creatore Altissimo, che l'universo domini, nel giorno luce prodighi, di notte un sonno placido. Le forze, Tu ritempraci, per la fatica deboli, sollievo don all'animo, che nel dolor si macera. Del giorno è giunto il vespero, e scalano le tenebre, dei Tuoi favori memori, a Te sciogliamo un cantico. I nostri cuori esultino, le nostre voci cantino, adori, in pur anelito, la nostra mente sobria. Quando le ombre scendono, la lunga notte a cingere, sorga la fede limpida, a vincere le tenebre. Che l'alma, che l'anima, sia vigile, le colpe si disperdano. La fede pura e vivida, dei sogni il fuoco temperi. Dal tentator ci libera, che tende a noi l'insidia, i nostri cuori trepidi, nel sonno interiposino. Amo il figlio, il Padre e il Santo Spirito, o Trinità, Tu vigila sui figli che in Te sperano. Ame. I nostri padri seguirono ciò che vanno e divennero essi stessi vanità. Salmo 89 Signore, Tu sei stato per noi un rifugio, di generazione in generazione. Prima che nascessero il mondo, fossero generati, da sempre e per sempre Tu sei Dio. Tu fai ritornare l'uomo in polvere, dici, ritornate figli dell'uomo. Ai Tuoi occhi mille anni sono come il giorno di ieri che è passato, come un turno di veglia nella notte. Gli annienti li sommerci nel sonno, sono come l'erba che germoglia al mattino, al mattino fiorisce e germoglia, alla sera è facciata e dissecca. Perché siamo distrutti dalla Tua ira, siamo otterriti dal Tuo furore? Davanti a Te poni le nostre colpe. I nostri peccati occulti è la luce del Tuo volto. Tutti i nostri giorni svaniscono per la Tua ira, finiamo i nostri anni come un soffio. I anni della nostra vita sono 70, 80 per i più robusti, ma quasi tutti sono fatica, dolore, passano presto e noi ci dileguiamo. Gloria al Padre, al Fino, al Santo, come erano i principi, ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen. E tu hai rimesso la malizia del mio peccato. Per questo ti prego a ogni fedele, nel Tempio dell'angoscia. Quando irromperanno grandi acque, non lo potranno raggiungere. Tu sei il mio rifugio, mi preservi dal pericolo. Ti farò saggio, ti indicherò la via da seguire. Con gli occhi su di te ti darò consiglio. Non siate come il cavallo e come il mulo, privi di intelligenza. Si piega la loro fierezza, con morse e briglie, se no a te non si avvicinano. Molti saranno i dolori dell'empio, ma la grazia circonda chi confida nel Signore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito. Nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen. Esultate nel Signore, o giusti, gioite voi tutti i reti di cuore. Travate i lontani, siete divenuti vicini grazie al sangue di Cristo. Cantico Efesini 2 Egli, infatti, è la nostra pace, colui che ha fatto dei due un popolo santo, abbattendo il muro di separazione che era fra mezzo, cioè l'inimicizia, annullando per mezzo della sua carne la legge fatta di prescrizioni e di decreti, per creare in se stesso dei due un solo corpo e la nostra pace, per riconciliare tutti e due con Dio in un solo corpo per mezzo della croce, distruggendo in se stesso l'inimicizia. Egli è venuto, perciò, ad annunciare pace a voi, che eravate lontani e pace a coloro che erano vicini. Per mezzo di Lui possiamo presentarci gli uni gli altri al Padre in un solo spirito. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen. Voi che un tempo eravati lontani siete divenuti vicini, grazie al sangue di Cristo. Ezechiele 34 Io stesso condurrò le mie pecore al pascolo, io le farò riposare, andrò in cerca della pecora perduta, ricondurrò all'ovile quella smarrita, facerò quella ferita e curerò quella malattia, la cura della grassa e della forte, le passerò con giustizia. Tutto viene da Dio che ci ha riconciliati con sé mediante Cristo. Tutto viene da Dio che ci ha riconciliati con sé mediante Cristo. A noi ha affidato il Ministero della Riconciliazione. Ci ha riconciliati con sé mediante Cristo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Tutto viene da Dio che ci ha riconciliati con sé mediante Cristo. Non accogliete in vano il dono di Dio, noi ci legheremo di nuovo al gioco dell'infedeltà. L'anima mia magnifica è il Signore e il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore perché ha guardato l'umiltà della sua serva. Dora in poi tutte le generazioni mi chiameranno Beata, grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente, santo è il suo nome, di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono, ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore, ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote, ha soccorso Israele e suo servo, ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre, gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Non accogliete in vano il dono di Dio, non ci legheremo di nuovo al gioco dell'infedeltà. Non c'è creatura che si nasconda ai suoi occhi, l'amico dei peccatori cerca chi è perduto. Cristo, Signore, abbi pietà di noi. Abbiamo scordato di aver stretto alleanza, abbiamo tradito e preteso di vivere per noi stessi. Perdona, Signore, le nostre infedeltà. Affidati all'opera delle Tue mani, abbiamo rincorso un piccolo potere, gloria che passa. Strappaci dalla menzogna degli idoli. Abbiamo contristato lo Spirito con l'indifferenza e la discordia. Ridona l'unità alle Tue membra disperse. Non abbiamo incarnato la parola udita, non t'abbiamo riconosciuto nel bisogno dell'altro, l'inforza dell'amore e dell'amore. Egli non spezza la canna incrinata, non soffia sul lume che fumiga, ci riaccolga con festa. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo così in terra, dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. O Padre grande nella misericordia, rinnova la meraviglia del Tuo amore per il popolo a Te, che a Te si converte, il Tuo spirito si sciolga dalla schiavitù antica, e gli ridoni la pace, perché è il nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi, e con il Tuo spirito. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Nel nome del Signore, andate in pace.